. Ballando con le stelle 2018. Vince Cesare Bocci. Classifica completa e foto.Cesare Bocci ha vinto ballando con le stelle 2018 in coppia con Alessandra Tripoli. . L'attore ha battuto al televoto finale i fidanzati Francisco Porcella e Anastasia Cusmina. Quest'ultima è arrivata per il secondo anno consecutivo al secondo posto. Lo scorso anno non aveva vinto per un soffio in coppia con Fabio Basile. . Bocci e la Tripoli hanno battuto i rivali con il 67 e 33 per cento di voti. Una percentuale piuttosto alta ma Cesare e Alessandra hanno subito colpito i telespettatori. . Puntata dopo puntata hanno fatto breccia nel cuore del pubblico con le loro performance belle, coinvolgenti e ricche di pathos. . . Senza contare il ballo che Bocci si è concesso durante la finale con la moglie invalida Daniela. Un'esibizione che ha fatto piangere tutti, pure il duro Guilermo Mariotto. . . Il protagonista del commissario Montalbano ha voluto dedicare la sua vittoria a tutti i suoi compagni d'avventura, con i quali ha instaurato un ottimo rapporto. . . Alzo questa coppa per tutta la famiglia di Ballando, ha detto Bocci al momento della proclamazione. . Per la Tripoli è la prima vittoria nella storia del programma, . Ballando 2018 finalisti. . . Bocci e Tripoli Ballando. . Al terzo posto si sono classificati a pari merito le coppie formate da Giaro Giarratana e Lucrezia Lando e Jessica Notaro e Stefano Oradei. . I primi sono stati battuti da Francisco Porcella e Anastasia Cuzzmina mentre i secondi sono usciti sconfitti dallo scontro con Cesare Bocci e Alessandra Tripoli. . Giaro Giarratana e Lucrezia Lando, . Jessica Notaro a Ballando con le stelle.Al quinto posto si sono piazzati a pari merito le coppie formate da Giovanni Ciacci e Raimondo Tudaro e Natalia Guetta e Simone Di Pasquale. . Entrambe sono state penalizzate dalla giuria tecnica, Ciacci ha pure visticciato con Selvaggia Lucarelli per difendere Barbara Duzzo, e dal televoto. . . Quinto posto classifica Ballando con le stelle 2018, . Ballando con le stelle 2018.Tutti gli altri premi. . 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